3, 2, 1, vola Biff, via, destra piena, diventa 5, attento al muro 50, sinistra 5, 2 volte Osa, 30, sfiora, destra 4, con sinistra piena, 40, al vuoto, sfiora, destra 4, con sfiora, destra 5, secca via, e sinistra 5, diventa subito, attento, ritarda, inversione destra, sale via, destra piena, allunga, chiude, con subito sinistra 5, secca, 20, e sinistra piena, 30, bici media 50, al muro, tieni tutto, con 70 destri, alle piante, sfiora, sinistra, 30, cartello tuo, ritarda, sfiora, destra 4, più Osa 30, con sinistra piena, chiude dopo, 30, sfiora, destra, con sinistra 5, con subito, ritarda, sfiora, destra 5, con sinistra piena 50, al muro, destra 3, torna, con sfiora, sinistra piena e 30, attento, torna il sinistro 30, torna il sinistro via, ritarda, destra 4, torna 20, sinistra 4, torna, apre, tieni 40, visti, a Rai, il destra attacca via, 50, sinistra, attacca via, 50, Rai, il destra attacca 70, al muro, sfiora, molto, destra 5, 50, storti al buco, Rai, il sinistra 5, due volte, chiude con subito lupo, destra 3, Osa e alla Zebra, attento, sfiora, sinistra 4, al ponte sta interno, destra 3, con sinistra 4, con destra 5 20, a Rai, il sinistra piena 60, ritarda e sfiora dopo destra 5, con sinistra 4, lascia e ritarda, destra 4 in 50 sinistri, ai cartelli, destra, con sfiora, sinistra piena vai, 150 attacca la su con il Rai pacca ma la voglia alla casa lascia, a destra 5, meno Osa 20, attento, la Zebra sinistra, due gira sale 30, a Rai, sinistra 5, diventa frena forte, per subito Tone destro via 30, alla casa destra 3, per subito Tone sinistro via 50, sfiora a sinistra 5, Osa 30, sfiora a sinistra 4, con destra 3, più Osa per al muro, sfiora a sinistra, tieni con destra piena, con subito sinistra, con Tone destro via 40 sfiora a destra, subito ritarda Tone sinistro 20, destra 5, torna Osa con subito sinistra 4, sfiora, apre 70 sfiora a sinistra, tieni, per subito attento destra 2, torna sale 20, sinistra 3, più Osa, con destra piena 70, a cartello, attento Lupo sinistra 5, subito lascia per destra 4, più secca con sinistra piena 20, alla Zebra, attento sinistra 2, torna sale via 70 sfiora a destra 4, più con subito accenno sinistro e destra piena, sta in centro per 40 sinistri alla Zebra, attento destra 2, torna sale via 70 e fine prova in sinistra 5, chiude stop grazie a tutti Grazie a tutti